Sistra 6 più secca, 10, Sistra 6 più, 30, tornante destro 20 sinistri no, destra 6 più, 20, destra 6 più, 100 destri Su destra, stringe sinistra, 4, 3 le nuove chip, per jump doppio, destra 2 più, no, corta Sistra 3 più, corta, 9, 4, doppia, stringe chip, stop, sinistra 0 chip Sistra 3 più, corta, 4, 3, 2, 1, via Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.